Ho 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 ho, oggi conquisterò questo castello da solo, perché io valgo cento uomini la mia spada. Vi farà sentire il dolore lì dentro le vostre luride viscere. Pertanto, conquistiamo questo castello. Ah, avete le frecce, eh? Frecce, armi da codardi. Voglio vedere quando sarò lassù con la spada. Mi farò un culo. Ecco, qua c'è il primo potenziale. Oh, che cazzo è? Mi fa un culo le vostre frecce di merda. Armi da codardi. Vogliamo attaccare di nuovo. Cazzo di puta, vaffanculo la mia spada. Morite, vaffanculo. Vaffanculo, morite male tutti, vaffanculo. Gioco di merda.